La Corea del Nord è uno dei paesi più misteriosi e isolati al mondo. Un regime dittatoriale, un popolo sotto costante controllo e un'economia in perenne crisi. Ma come si è arrivati a questa situazione? Oggi ripercorreremo la storia della Corea del Nord, dalla sua nascita fino ai giorni nostri, per capire come è diventata il paese che conosciamo oggi. Per capire la Corea del Nord dobbiamo tornare indietro nel tempo. Nel 1910, la Corea viene annessa dal Giappone e per 35 anni il popolo coreano vive sotto un regime oppressivo. La lingua coreana viene vietata nelle scuole, le risorse del paese vengono sfruttate per l'industria giapponese e migliaia di coreani vengono mandati a lavorare forzatamente. Nel 1945 e 1945, con la sconfitta del Giappone nella Seconda Guerra Mondiale, la Corea viene divisa in due zone di influenza, il nord sotto il controllo sovietico e il sud sotto quello statunitense. Questa divisione segna l'inizio di una rivalità che porterà a una delle guerre più distruttive della storia moderna, la Guerra di Corea. Nel 1950 e la Corea del Nord, guidata da Kim Il-sung e appoggiata da Cina e Unione Sovietica, invade il sud. Gli Stati Uniti e le Nazioni Unite intervengono e la guerra si trasforma in un sanguinoso conflitto. Dopo 3 anni e milioni di morti, nel 1953 viene firmato un armistizio. Ma la pace non viene mai ufficialmente dichiarata. Ancora oggi la Corea del Nord e la Corea del Sud sono tecnicamente in guerra. Con la fine della guerra, Kim Il-sung consolida il suo potere e trasforma la Corea del Nord in uno stato totalitario basato sull'ideologia del Juche, un principio che promuove l'autosufficienza e il culto della personalità del leader. Kim Il-sung diventa una figura quasi divina e ogni aspetto della vita dei cittadini viene controllato dal governo. Negli anni 60 e 70, la Corea del Nord sembra reggere il confronto con il Sud grazie all'aiuto economico dell'Unione Sovietica e della Cina. Ma negli anni 80, mentre la Corea del Sud si avvia verso uno sviluppo economico straordinario, la Corea del Nord rimane bloccata in un sistema inefficiente. Nel 1991, con la caduta dell'Unione Sovietica, la Corea del Nord perde il suo principale alleato e fornitore di aiuti economici. Questo porta a una crisi devastante. Nel 1994, Kim Il-sung muore e il potere passa a suo figlio, Kim Jong-il. Il nuovo leader eredita un paese in crisi. Una carestia colpisce la Corea del Nord, causando milioni di morti. Mentre la popolazione muore di fame, il regime investe in armamenti e sviluppa un programma nucleare per mantenere la propria influenza. Negli anni 2000, alta scendigribata, la Corea del Nord diventa sempre più isolata, ma continua a resistere grazie al sostegno economico della Cina e alle concessioni ottenute con le minacce nucleari. Nel 2011 Kim Jong-il muore e il potere passa a suo figlio, Kim Jong-un. Molti pensavano che il giovane leader non sarebbe riuscito a mantenere il controllo, ma lui dimostra subito il contrario. Attua una serie di purghe interne, eliminando chiunque minacci il suo potere, inclusi i membri della sua stessa famiglia. Oggi la Corea del Nord rimane una delle nazioni più chiuse al mondo. Il governo controlla ogni aspetto della vita dei cittadini. Non esiste libertà di espressione, internet è vietato e chi prova a scappare rischia la pena di morte. Sul piano internazionale, la Corea del Nord continua a sviluppare armi nucleari e a minacciare il mondo con i suoi test missilistici. Nonostante le sanzioni internazionali, il regime resiste grazie all'aiuto della Cina e al mercato nero. Il futuro della Corea del Nord rimane incerto. Il regime continuerà a mantenere il controllo o ci sarà un cambiamento? Nessuno può dirlo con certezza. La storia della Corea del Nord è un esempio di come la politica e l'ideologia possano influenzare il destino di un paese. Ma cosa succederà in futuro? La Corea del Nord cambierà o rimarrà un mistero per il resto del mondo? Se il video ti è piaciuto, lascia un like, iscriviti al canale e scrivimi nei commenti cosa ne pensi della Corea del Nord. Grazie per aver guardato e alla prossima.